La morte di Alessandro Venir ha scosso profondamente un'intera comunità, non solo per l'omicidio in sé, ma per le modalità brutali con cui è stato messo in atto, il corpo tagliato in più parti, poi disposto all'interno di un bidone, nascosto in garage e coperto con più strati di calce viva. I principali indagati sono la madre Lorena Venir, 61 anni, infermiera all'ospedale di Gemone, e la compagna, una trentenne colombiana, madre della loro bambina di 6 mesi. Avrebbero subito ammesso l'omicidio e gli inquirenti stanno verificando i loro racconti. La scientifica ha operato per ora all'interno del garage, analizzando nel dettaglio i resti e ha esteso le ricerche anche nei terreni vicini all'abitazione e lungo il fiume Ledra. Secondo quanto trapelato, si stavano cercando infatti eventuali altri resti del corpo che potrebbero trovarsi nelle vicinanze. A supporto delle indagini è intervenuto anche il servizio veterinario. Il cane di famiglia, un pastore maremmano, rimasto chiuso per giorni all'interno del garage, è stato infatti recuperato ed affidato al servizio di trasporto animali per le cure necessarie. Le dinamiche del delitto restano ancora da chiarire. Non è ancora stato accertato in che modo Alessandro sia stato ucciso, né quando con precisione. Secondo una prima stima, però, la morte risalirebbe ad almeno una settimana fa. Le indagini proseguono serrate. In queste ore la madre e la compagna sono state sottoposte a nuovi interrogatori nel tentativo di chiarire cosa sia accaduto in quei giorni e cosa possa aver scatenato tanta violenza. Un omicidio che per la sua crudeltà ha lasciato il segno e che ha lasciato senza parole anche i vicini di casa, sgomenti di fronte a un orrore consumato nel silenzio proprio accanto a loro. Star male, no? Una cosa così, perché è giovane, no? E poi la bambina piccolina. Parlavo sempre, si fermava sempre, è venuto a fare anche le condoglianze per mio figlio che è morto 6 mesi fa. La madre di Alessandro sì, la moglie sì, la compagna di Alessandro non la conoscevo tanto perché si passava ogni tanto con la piccola lì. E Alessandro com'era? Era un po' vivace, sì. Non normale, insomma, vivace molto. Dopo all'altra gente non so come si comportava, ad ogni modo con me non ha mai comportato male, no?